Devo far vedere a tutti il grande e grosso come trema. Uno. Occhio che c'è un amo lì. Gli sta andando proprio dritto. Ma forse è meglio non toccarli, sai? Non c'è la stessa storia dei topini. Mica zampe giganti. Lascialo, poverino, sta piangendo come un matto. Sono gli esperimenti della scienza. Guarda, la tiri fuori ed è completamente asciutta. Sono un distillati, sai? Sì, perché poi chissà quanto è profondo. Vabbè, esperimento riuscito.